Corrimo il gracias a Giois Mato e da un saluto alla rettore dell'Università del Tattari, Attilio Mastino. Io mi ha preparato un discorso in italiano, ma come l'ho lasciato in su cestino, l'ho lasciato da parte, ero qualche parola in saldo. Innanzitutto credo salutare tutti i amici che sono arrivati all'università, questa è una cosa importante, finché all'università, credo ringraziare il pizzino di Sumaiolo e gli altri che hanno organizzato questo incontro che ha un significato finza all'università. Mi scuso se devo partire con Clara Farina po Flussio in Planarza che veste una vestamanna po Siscrareu e Giusero veste un'altra vesta a Modolo un poeta importante della Sardegna che è Orlando Biddau. E allora mi scuso veramente se devo andare, ma restano in noi Nicola Tanda, Angelo Castellaccio, penso a altri amici dell'università, ma in ogni caso mi interessa correggere una cosa che è stata nata all'incomincio di questa discussione. L'università non chiede in nessun modo perpetuare la cultura italiana all'università in Sardegna. L'università chiede a berrere la Sardegna, all'Europa, al Maghreb, al mondo intero. Noi ci teniamo quest'anno, per 50 anni, e in questa sala si fa il dia da Susaldo e si fa il dia da su spagnolo, all'incomincio della storia dell'università di Sassari. Quindi non è un'università italiana, è un'università internazionale che chiede da berrere e non serrare. Ed io sono molto orgoglioso che sono residuo a ponere in statuto dell'università un articolo che narra l'Ateneo promuove la tutela e la conoscenza dei beni e delle fonti dell'identità locale, con particolare riguardo alle lingue delle minoranze, alla lingua sarda nelle sue articolazioni territoriali, alle risorse naturali, ai beni storici, culturali, architettonici, paesaggistici, archeologici, ai saperi e alle tradizioni locali. Questa è una cosa pittica, ma che chiede a dimostrare che l'università si può cambiare, si può berrere, si può porre a disposizione della società del Salda. Credo che entro qualche guida a cominciare sul corso per gli insegnanti e per il mastro che è stato autorizzato recentemente dalla Regione Salda. Noi siamo a organizzare un corso per le elementari, per le medie inferiori, per le medie superiori e un master universitario. E domandiamo a tutti di nos aiutare, di costruire una competenza. Poi si può rendere bene conto che devo pure che faendo mezzo italiano, tengo qualche difficoltà a mi esprimere in saldo. Dunque bisogna costruire progressivamente una competenza in lingua salda che deve estendere in suo tempo a tutto il saldo. E io penso veramente che il saldo sia da una ricchezza manna per il saldo. E noi corregge un'altra cosa che è stata nata prima, per il saldo deo ma finza per il saldo de grasa. A leggere il documento che si è preparato, indirizzato sul rettore, sul preside e alla regione, io penso di poter dare qualche cosa cadendo un diploma triennale di 3 anni di 2 anni all'Università di Cagliari in studi sardi. E allora ho fatto esame con Antonio Sanna, con altri professori importanti di storia con Giovanni Liriu e altri
della storia e della cultura della Sardegna. Allora io penso che l'università debba ponere seriamente sul problema e che è stata l'università a avere su tema su 1974, 75, 77 con la delibera della facoltà delle lettere di Castello. Penso che forse si deve fare di più, forse l'università di Puglia si deve rendere conto che ha fatto pago, ma noi siamo con voi, non siamo contro voi. Grazie, buon lavoro. Damos gracias a su rettore che bene nocche per presenziare a questa iniziativa che abbiamo organizzato. No, quería narrare semplicemente che assolutamente non quería narrare fare una critica pro coma sull'università, visto un discorso storico del suo valore che sull'università non questa in Sardegna ma in tutta l'Italia ha iatta comunque un progetto di omologazione linguistica, ma questo lo narra tutto il storico, lo narra Mauro, fatta l'Italia facciamo gli italiani, non è che, vide gare.